Ero lei, era Snow. Quella ragazza non è qui. Ce ne stiamo occupando. Ci occuperemo anche presto di te. Mi ero preoccupato che mi avessero rapita, fratellino. Kennedy Davis. Quando voglio qualcosa, luttiamo sempre. C'era qualcosa tra te e sempre. Siete i miei migliori amici e non voglio pertervi. Ma se ami qualcuno, devi lasciarlo libero. Tornavo di millardino. Che diciamo a nostra madre? Che ce l'ha da me e io dirò a mia madre che ce l'ha da voi. Fermati! Sia Dylan che Xen si comportano in modo strano da quando sono tornati a casa. Sarete una delle attrazioni principali. Signori, eccoci qui finalmente. Puoi farcela. Che piacere rivederti Snow. Che piacere rivederti Snow. Che piacere rivederti Snow. Che piacere rivederti Snow. Grazie a tutti.